Here we go then Non mi vuoi arrivare Cominciamo subito Osserva Guido e impara Posso vincere qualunque gara così Osserva Guido e impara Questo sì che è divertente Non devo farlo ma qui un Osserva Guido e impara Non mi vuoi arrivare E' divertente Non mi vuoi arrivare Questo sì che è un Non mi vuoi arrivare Ma qui un Non mi vuoi arrivare Non mi vuoi arrivare Non mi vuoi arrivare Non mi vuoi arrivare giù sono mandato così veloce eeeh aiutata posso vincere con un potere tu osserva Guido e impara eeeh ah mi che carino ooooh ooooh ahahahahahah oh hi ahahahahaha Looks like i have been marted Ora arrasteggiamo? Non salva! Posso vincere qualunque gara così? È l'ora di dare spettacolo! Now I stop! Guarda come spiro! Corra qui! Giù! Osserva qui e impara! Giù! Corra qui! La piena potenza! Spinta! Mi spiace che sia andata così! Buono! Così felice! Buono! Può è andato così veloce! Ehi! Ehi! Where did he think you're going? Ehi! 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 Ehi!